Signori miei cari, un intero anno scolastico, sì, l'ultimo anno. L'anno della scelta, l'anno del primo bilancio. Questo vuol dire per ognuno di loro un impegno più serio, diverso dagli anni precedenti, è vero? Mi tolga una curiosità, signorina. Lei ha affrontato con volontà e preparazione un esame molto impegnativo per ritrovarsi qui, in questa classe maschile. A quale traguardo universitario mira, se non sono indiscreto? Sono solo progetti vaghi, è ancora presto per parlarne. Ma all'università vuole andarci? Sì, certo. A meno che non le capiti prima un bel matrimonio. Non lo preferirebbe, signorina? Se ha qualcosa da replicare, qui c'è libertà di parola, signorina. No, non dubiti, professore, non ho paura di rispondere io. Ma siamo solo al primo giorno di scuola. Io non conosco il signore. Evidentemente il signore non può conoscere me. Ha voluto dire la sua battuta. Dunque. Però ti hai risposto a tono. Quella lì è in gamba. Sono sicuro che ci darà del filo da torcere. Filo da torcere in che senso? Ragazzi, se dobbiamo ricadere sempre sullo stesso argomento, devo dirvi che trovo la cosa un po' noiosa. Salute. L'hai offeso. Ma che pura gelosia. Prima era sempre lui al centro dell'attenzione e adesso la prima donna è cambiata. È assurdo parlare così tra noi. Come sei sentimentale. La verità è che Antero è troppo caricato, pieno di sé. Le donne gli fanno ombra. Lo sai perché lo denigri adesso? Per attirare l'attenzione. Nell'intervallo hai aggredito quella povera ragazza con le tue storielle sboccate. Eri disgustoso. Ma non dire cretinerie, scemo. Se sono l'unico tra di voi a sapere com'è fatta una donna. Aspettavo proprio Edda io. Te piuttosto. T'ha fatto un certo effetto quanto vedi. Cosa vedi? Alzi la voce, stai facendo il gallo. Di solito sei sempre un agnellino. Che c'è, vuoi fare a pugni con me? Metti giù le mani. Siete pazzi, che vi prende? Piantatela. Ma togliti dai piedi. Cara Edith, nella tua ultima mi domandavi della scuola e ti preoccupavi della differenza fra un liceo femminile e una scuola maschile. Come ho reagito a questo salto? Bene, credo. Anzi, ti dirò che mi sento meglio qui tra i maschi che fra le mie amichette petulanti pettegole. In una cosa avevi ragione. C'è una certa elettricità intorno a me. Però i miei compagni mi sembrano simpatici. E anche i professori, specialmente Taucher, che è il nostro capoclasse. Mi stima molto per il mio buon latino. Ti descrivo i ragazzi. Neraz è il più ricco, il più grasso e il più fannullone. È volgare ma divertente. Mitis è il più aggressivo. Sul giornale di classe ha scritto un articolo su di me, pieno di porcherie, non tutte divertenti. La mia caricatura invece l'ha fatta Pasini, molto riuscita. Te la manderò. Io ho dato subito del tuo a tutti. E la cosa li ha meravigliati sulle prime. L'unico che si ostina a darmi del lei è Antero. Uno dei più intelligenti e preparati. Diventerà uno scrittore, penso. C'è anche un socialista, Berto. Un po' isolato e timido. Tutti gli altri sono accesi nazionalisti e passano le notti a recitare Carduccio e D'Annunzio.